Sono referente ambientale, è ovvio che devo svuotare la plastica una volta a settimana. Tre volte a settimana. Siamo studenti e è ovvio che quando abbiamo sete prendiamo una bottiglia d'acqua alle macchinette. E una borraccia. Siamo studenti, è ovvio che le bocce di banana non ce le portiamo a casa. Avevo detto io che ci serviva l'umida scuola. Siamo studenti e è ovvio che vogliamo una scuola più sostenibile. Siamo studenti ovvio che forwardino a spazzi beni qui. Allora gente scuola la scuola di fac Nina se trattavi, è ovvio che iliyue. Siamo studenti, era salvazione per le brocu pale. Siamo studenti e ho vamo the county. Grazie a tutti.